Carissimi fratelli e sorelle, desidero, in prossimità ormai del Natale, rivolgere a ciascuno di voi il mio più grande augurio perché possiate vivere questa grande festa nel modo migliore. E il modo migliore è quello di cogliere il senso profondo di questo farsi carne del Figlio eterno di Dio. Dio si è fatto uomo, si è fatto come noi per farci come Lui. Così dice un canto che facciamo spesso anche nelle nostre liturgie e che ripete parole antiche dei padri della Chiesa. Dio si è fatto come noi per darci la possibilità di entrare in comunione con Lui, addirittura di condividere la sua stessa vita. Ce l'ha detto anche il prologo del Vangelo di Giovanni. Venne fra i suoi, ma i suoi non la colsero, ma a coloro che la colsero ha dato il potere di diventare figli di Dio, i quali non da sangue, non da carne, ma da Dio sono nati. È un mistero grande questo. La nostra relazione con il Signore non è semplicemente superficiale, ma diventa una relazione profonda in cui Dio condivide la nostra vita e ci dona di condividere la sua. Questo è il mistero dell'incarnazione, del farsi uomo del Figlio di Dio in quel bambino nato a Betlemme. E allora, contemplando il presepio, oppure ascoltando il racconto della nascita di Gesù, non ci fermiamo soltanto all'aspetto esteriore che pur ci colpisce, ma attraverso l'aspetto esteriore cogliamo questo grande dono che il Signore desidera farci. Entrare in relazione paterna con noi, donarci la grazia di una relazione filiale con Lui. Se noi accogliamo questo dono, allora la nostra vita è tenuta al sicuro nelle mani di Dio. Continueremo certo a vivere fatiche, prove, tribolazioni, sofferenze. Anche la morte continuerà a toccare la nostra vita, ma le mani di Dio sono più forti di ogni tribolazione, più forti di ogni morte. Esse non ci lasciano, mantengono al sicuro la nostra vita. Chiediamo davvero al Signore di scoprire questo grande messaggio, un messaggio di speranza che va oltre i confini di questa vita, nel mistero del Natale. Certo, vivremo anche aspetti più superficiali e più immediati, la bellezza delle luci, delle musiche, delle melodie, dei regali, ma tutto questo deve orientarci a scoprire ciò che è veramente la cosa più importante, ciò per cui il Figlio di Dio si è fatto uomo. Buon Natale allora, cari fratelli, buon Natale nel senso di scoprire il dono del Signore, di accoglierlo e di viverlo e di condividerlo con chi è senza speranza o è nel dolore e nel buio della prova. Buon Natale a tutti.